Sei ferito? Solo nel corpo. La mia mente è in pace. Grazie a te. A me? Sì. Ero confuso. Il vento. Le maree. Dovrebbero rinnovare la fede. Ma per me l'hai fatto tu. Philip, ti salverò se vuoi. Devi soltanto chiedere. Non aspiro che a una cosa. A che cosa? Al perdono. Non fosse stato per me non ti avrebbero catturata. Chiedi. Perdonami. Tecnici. Perdonami. Fu. nữa. Oh... Erofi.